Ha fatto registrare una notevole partecipazione la prima serata di Villa in Festa, Sala Consilina. Tonino Melillo e la sua musica hanno inaugurato la seconda edizione dell'evento, organizzato dall'associazione Happy Green con il patrocinio del comune di Sala Consilina e la collaborazione della Proloco. La manifestazione, già reduce dal bilancio decisamente positivo ottenuto un anno fa, anche per il 2015 si pone un obiettivo, quello di valorizzare la villa comunale mediante una quattro giorni di musica, divertimento per grandi e piccini e degustazioni di specialità gastronomiche. Il prossimo appuntamento in programma è per il 21 agosto con l'esibizione di gruppi sportivi e scuole di ballo del territorio. Si prosegue sabato 22 con uno spettacolo di performance acrobatica con il fuoco, un'esibizione di breakdance e il concerto della Petrusino Band Live. E si chiude domenica, 23 agosto, con il gran finale affidato ai comici di Made in Sud 2x2 e all'arte delle risate rigorosamente meridionali. Villa in festa 2015 sarà aglietata anche da Zambi J in collaborazione con la Pino Pinto Band.